Scendi e menalo! C'è il buco, ho paura! C'è il buco! C'è il buco! C'è il buco! Che cazzo! Mi sto filmando dietro! Com'è sotto qua? È bellissimo! No, qui, qui! No, no, ma va bene! Eh, non è! Che riga è il libro! Eh, non so che... Ma qua sono tutti fermi! Bisogna andare qua! Zampi, togliti! Zampi, togliti! Dobbiamo andare di qua! Che palle! Sì! Sì! Sì!